Zanzibar con Roberto, cosa stai facendo Roberto? Guarda che c'è il video, presentati Ragazzi, ragazzi, siamo noi l'unico famoso, tutti i gente già stata, lascia Zanzibar, villaggio, anche città Allora, bau bau viaggi Zanzibar Vieni anche tu a comprare la crema di Papa, siamo noi l'unico famoso, tutti i gente già stata, lascia Zanzibar, villaggio, anche città Tutti i gente già stata, lascia Zanzibar, famoso, famoso in Italia, abitiamo in Italia Roma, Milano, Firenze, Napoli, Bergamo, Torino, Sicilia, Bologna, Toscana, Udine e Padova, Parma, Ginevamcona Ragiamiglia, Pescara, Palermo, Liguria, Stradegna, Emilia Romagna, Ecunio, Viareggio, Bari, Cremona, Treviso, Mantua, Calabria, Veneto, Triuli, Campania, Verona Catania, Lombardia, Veneto, Tagliari, Varese, Modena, Pavia e Lucca, Ferrara, Marcheggiana, Puglia, Verona, Sondrio, Toscana, Livorno e Pisa, Pistoia e Marche Tutti i loro famosi, tutti i gente già stata, lascia Zanzibar Tutti i gente prima comprata, solare in Italia Quando avvenuti la spezia Zanzibar, mettiamo la mia, questa è la crema di papaya A bronza buona, deve entrare sicura Pele scuro, pele morbida, pele nera, crema di papaya Quando volete limma nero, secondo me ragosta, solare, nivea speciale Olio di oliva, big boa Quando volete limma nero, nera, crema di papaya Ci serve Zanzibar anche un'altra parte, lo so Come prossimo anno andare un'altra parte, lo so Come volete andare a Cuba, Senta Domingo, Maldive, Chamecek, Raibi, Maurusius, Capoverde, Tailandia Ci serve anche là Non ti piace mettere la, si mette anche in Italia Quando prendere maione, capoto, apri capoto anche maione Quando si mettiamo crema di papaya, quando sento freddo, arriva caldo, come prendere sole Quale gente rossa come ragosta, quale gente bruciata, come se repente quando vecchia Pelle si va via, quale gente rossa come ragosta, a ragosta quando cucinare si diventa rosso Quale gente diventa rosso come ragosta quando cucinare, quale gente bruciata, come se repente quando vecchia Allora, venite a comprare questa l'aloe vera, dopo sole, poco sole, fare scottatura, antirughe, poi si parte e pure e rughe Siamo noi, grande venditore, uguale come baffo, Roberto, a crema di Sanzibar Ciao ciao Ti puoi schiattare ogni volta Ma tu ti sei ingogliato all'orello dei treni in quel caso Sei un grande È un grande, è un grande Direi che...